Nella piccola e vecchia New York c'è una strada principale, è quella parte della piccola e vecchia New York che comincia a Times Square, una strada a pitchfork costruita da Jack e il po' scritto, se avete i pelli che voglio portarti, vieni a vedere i pelli che si muovono lungo la strada, mi sto portando dalla parte a Bresma. Ah mamma voglia di questa canzone, la 42 di una strada, le piccole popolini ci guardano, le cacchi e dolci, le donne si aiutate, poco mi si crede. Sono piano piano, sono glorificata, dove la criminalità incontra l'elite, la 42 di una strada, prendo il cappello e il cappotto, lascio un bieto e il gatto, presto, chiamagli un taxi, ti sto portando nella 42 di una strada. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie per la visione!